secrets untold. Italy's magic, let's watch it unfold. Gelato and ham flavors I adore. Painted skies leave me wanting more. Ants and shadows along the shore. Life's a melody, can't be ignored. Gelato and ham flavors I adore. Painted skies leave me wanting more. Ants and shadows along the shore. Life's a melody, can't be ignored. Soul, so la spiaggia wants my soul. Heartbeats in a rhythm out of control. Happy moments make us whole. On the beach we find our role. Laughing with strangers feels so right. Stars appear in the twilight. Music softly plays through the night. Under the moon everything's bright. Footprints vanish in the softest sand. Yet the memories forever will stand. A love story perfectly planned in Italy's divine beachland. Soul sulla spiaggia wants my soul. Heartbeats in a rhythm out of control. Happy moments make us whole. On the beach we find our role. Selvaggia, selvaggia. No, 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 ma la devi fare più selvaggia, Selvaggia, più selvaggia, più selvaggia, selvaggia. selvaggia, selvaggia. Non si può fare i video, sono sta cristiana, non posso fare i video seri, non si può. Buongiorno allora, Orietta e Paolo, vai vai, buongiorno a tutti. Buongiorno. Da qualche settimana siamo in giro per la Sicilia, Sì. il mese di aprile, e stiamo godendo di questa primavera siciliana bellissima. E in questo video noi vi raccontiamo della nostra sosta libera. A noi piace moltissimo, Rita, fare Molto. sosta libera. Fare in mezzo alla natura così. E in particolare, soprattutto se ci riesce di fermarci, non sempre è possibile, ma cercando si trova, si può fare Sì. sosta libera vicino alla spiaggia, vicino al mare, vicino alle spiagge Dai. selvagge. Cambia il discorso. Selvagge. Cambia il discorso, è più bello, ti assapori di più la giornata. Poi alla sera si può benissimo andare in qualche centro a vedere certo. un po' di mondo. Perché no? Però durante il giorno te ne stai tranquillo. Sì. E in questo periodo, tra l'altro, Orietta, le spiagge sono praticamente deserte. Anche oggi c'è un ombrellone qui a 200 metri e il resto della spiaggia, guarda, è completamente deserto, non c'è nessuno. Però qua in Sicilia ci siamo si solo noi. può scegliere, sai, si può scegliere dove andare a passare momenti di aggregazione, Sì, momenti di ma tranquillità, di tutto e di più. tutto e di più. Quindi bello così, bello. Stiamo facendo un bel viaggio. In questo periodo poi che la stagione non è ancora cominciata, è possibile scoprire queste spiagge, questi luoghi selvaggi e quindi tranquilli. In particolare oggi, Orietta, siamo a Sant'Agata di Militello. E qui c'è un ampio spiazzo dove ci possiamo fermare col camper, non siamo fermi qui già da qualche giorno, Sì, vero? da 3 giorni, questo è il terzo giorno. In libera, tranquillamente, anche per dormire, eccetera, volendo, poi qui dietro a 100 metri l'area c'è di sosta, che si bella. chiama Area 51, dove potete fare carico-scarico con pochi euro, oppure fermarvi. Il titolare è simpaticissimo, Molto accogliente. accogliente. L'area è proprio sul mare, quindi è una bella posizione per fare libero oppure per entrare nell'area di Un sosta. altro posto affascinante è la località di Macari, dove si trova
la possibilità di fermarsi con il camper in libera, tranquillamente, anche là a posto molto tranquillo e Suggestivo, tranquillo. C'è la spiaggia di Santa Margherita che è sabbiosa e poi c'è tutta la zona della Brughiera, ci sono diversi chilometri, dove veramente ti puoi fermare in un posto che ti incanta. Si può fare Orietta però solamente in questo periodo perché poi in stagione viene chiuso e per arrivare bisogna prendere un trenino. Mm. Ma se andate adesso e anche a maggio probabilmente io penso che si riesca ancora a passare. E lì è veramente un posto, facciamo vedere, lo facciamo Sì, vedere. ci siamo incontrati con il nostro Ah sì, è vero, è amico vero. Francesco Ciao Francesco! di Ape Bianca. Che ha un bellissimo canale, un grande viaggiatore, Ape Bianca, cercatela su YouTube e lo abbiamo coinvolto in questa nostra avventura, ha un bellissimo camper anche lui tra l'altro, anzi lo abbiamo anche sconvolto. E allora cosa dici? Facciamo vedere qualche immagine di Macari, così vogliamo andare in questo posto e San Vitolo Capo è vicinissimo. Però mi raccomando, non andate tutti insieme e se ci andate lasciate come lo avete trovato, Beh, perché quello è veramente un paradiso sulla terra e penso Orietta uno dei posti più belli sì. e suggestivi della Sicilia. Poi da lì c'è una camminata bellissima che si fa nella riserva. E allora cominciamo con il primo esercizio, sei pronto? E con noi oggi c'è anche Francesco. La tua leggiadria, la tua femminilità, forza, volteggia, ariosa, dai, date una mossa, fa qualcosa, se no mi farà tutta in bamboia. Vai, fiore tra i fiori, ecco l'albero della vita, il frutto proibito dell'Eden, la novella Eva che danza nel giardino terrestre alla ricerca del suo Adamo e trova un bison. Siamo noi! Altro posto fantastico, la Foce del Platani. È veramente molto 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 suggestivo. Si arriva, allora noi siamo arrivati, il parcheggio, c'è un grande parcheggio, era chiuso però penso che fra qualche settimana verrà aperto, per cui si può parcheggiare. Dal parcheggio si parte e c'è una bellissima passeggiata
e in mezzo a un bosco con dei sentieri ben tracciati e poi magicamente seguendo il sentiero sbocchi sul mare, passi le dune e arrivi al mare, una spiaggiona enorme, chilometri e chilometri di spiaggia bellissima con le dune alle spalle, il mare turchese, il vento che ti accarezza, gli uccelli che svolazzano. Buongiorno Orietta, buongiorno. Buongiorno. E allora, nel nostro vagabondare per la Sicilia, oggi abbiamo trovato un posto molto particolare che non conoscevo e moltissimi dei nostri amici non conoscono. Infatti siamo... Alla riserva Foce dei Platani. È un posto molto suggestivo, adesso andiamo a scoprirlo insieme. Sei pronta? Sì. Hai preso tutto? Sì. Materassini per andare in spiaggia? Tutto. Pronti? Tutto Merendina? Pronta? qua dentro. Ovviamente quando parliamo di spiagge selvagge e di sosta libera ci riferiamo sempre a comportamenti educati, rispettosi dell'ambiente e delle norme di comportamento. Quindi Certo. niente campeggio libero, niente tendalini, niente, vabbè, un seggiolino forse se proprio, ma soprattutto lasciare pulito come si trova, anzi portare via anche Bisognerebbe raccogliere cartaceo. anche quello che si trova un po' in giro. Peace and love! E che dire di Siculiana Marina? Bellissima, Ci è bella. piaciuta, siamo stati bene. Combinazione, abbiamo anche qui il cappellino. Siamo stati molto bene anche in quella spiaggia, anche tenuta abbastanza naturale, giusto? Sì, e poi c'è spazio per i nostri camper per fermarsi, soprattutto in bassa stagione, perché se ci andate luglio-agosto non entrate nemmeno, c'è un disastro di gente, perché il posto è molto bello, una bella sabbia fine, mare cristallino, un ambiente bello, suggestivo, merita. Maggio-giugno. Sì, maggio-giugno. E la primavera e secondo me l'autunno sono i periodi più belli per Sì. visitare questi posti. Bene Orietta, e allora io direi che adesso fai il bagno, ti tuffi selvaggiamente. Selvaggiamente, Tuffati, però. tuffati selvaggiamente. L'acqua è fredda. Bene, cari amici, allora vi ringraziamo di aver visto questo video fino adesso. Naturalmente noi continuiamo il nostro viaggio in Sicilia ancora per qualche settimana, poi andremo chissà dove, non Si ve lo vedrà. svegliamo. Continuate a seguirci perché il nostro viaggio continua fino a dove? Continua, il nostro viaggio continua e Orietta continua a fare la selvaggia. En la sombra de la luna te veo aparecer.
mirada me cautiva, no lo puedo esconder. Tus ojos son estrellas que me guían al amanecer. En tus brazos encuentro todo lo que quiero ser. Bachata en el alma, tu amor me hace vibrar. Cada paso, cada giro, contigo quiero bailar. Eres la melodía que mi corazón canta sin cesar. En esta noche de ensueño no te voy a dejar. Tus labios son un fuego que no quiero apagar. Cada beso es un suspiro que me hace soñar. Contigo el mundo gira y no quiero despertar. Eres tú mi fantasía, mi razón de respirar. Y cuando el sol se esconda y la noche vuelva a ser, bailaremos juntos sin temor a perder. Porque en esta bachata solo existes tú y yo. El ritmo de tu amor es todo lo que soy. Bachata.